Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Sammarro SRL è azienda leader nel settore delle vernici, cartongesso, resine, isolanti e sistemi a cappotto. Punto di riferimento per marchi di prestigio come Baifar, Duco, Alcas, Gyproc Saint-Gobain, Index e tanti altri. Proponiamo una vasta gamma di prodotti per l'edilizia. Inoltre forniamo assistenza tecnica, preventivi e sopralluoghi gratuiti. Si effettuano consegne a domicilio. Nella nostra struttura vengono tenuti periodicamente corsi di formazione e aggiornamento destinati ai professionisti del settore, anche con rilascio di crediti formativi. Sammarro SRL colora, decora e rinnova. Ma non ha visto il cartello? GPL. Ah. Mi scusi. GR6 GPL. Nessun limite. Full optional di serie a soli 21.000 euro prezzo fisso. Sempre. Blue Cars, concessionaria DR per Cosenza e provincia, vendita e assistenza. Via Panebianco 520 a Cosenza. Blue Cars è anche rivenditore di auto import-export delle migliori case automobilistiche. Buon pomeriggio dagli studi di Teleeuropa Network, da Anna Franchino, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con Qui Mercato, l'ultimo appuntamento di questo ciclo, poi ci rivedremo a fine agosto proprio a ridosso della chiusura del calciomercato, parleremo in quell'occasione ovviamente di tutti i colpi messi a segno dalle calabresi. In questo momento c'è un po' di competizione perché molti sono collegati proprio su Sport Italia, dove in questo momento sta andando in onda la partita tra Juventus e Inter. Chiediamo a Luca Chito e regia di mostrare soltanto alcuni spezzoni di questa gara che insomma al momento vede l'Inter in vantaggio proprio sulla Juve. In collegamento con noi c'è il mio compagno di viaggio Attilio Malena. Buon pomeriggio Attilio e ben collegato dalla redazione di Calciomercato Report. Sì, buon pomeriggio a te Anna, buon pomeriggio all'ospite studio, a chi ci segue da casa. Assolutamente, dicevi benissimo tu, anche qui in bassa frequenza in redazione stiamo seguendo questo primo impegno tra Juventus ed Inter, per dire la verità, poi ne parleremo tra pochissimo, meglio l'Inter della Juventus con Antonio Conte che sembra essere senza dubbio in questo momento più in palla rispetto a Maurizio Sarri, che ha qualche difficoltà. La formazione bianconera, soprattutto nella produzione offensiva, c'è già la mano di Antonio Conte, soprattutto per quanto concerne gli esterni d'attacco che vanno e vengono con un Candreva assolutamente rigenerato. Tutto questo appunto nonostante le difficoltà offensive, come ha spesso enunciato e sottolineato lo stesso tecnico salentino in conferenza stampa. Non so se è d'accordo con questa tua analisi il nostro ospite di oggi. Benvenuto a Francesco Pirillo, addetto stampa del Rendecalcio, conoscitore ovviamente della Juve, di tutto il calcio. Tifoso della Juve. Tifoso della Juve apertamente. Allora siamo in Lo due diciamo oggi. quindi apertamente, senza problemi. Sì, ormai non nascondiamo niente. Niente. Però c'è la Juve che insomma sta combattendo, Francesco, è ancora calcio d'agosto, possiamo dire calcio così. d'agosto, una squadra che ovviamente è stata rivoluzionata nel pensiero tattico, nel modo di approcciare le partite, anche nel tipo di lavoro che deve essere portato avanti. È ovvio che quel tipo di calcio che Sarri è riuscito a far vedere a Napoli ha bisogno di tempo, ha bisogno di tanto lavoro, e ovviamente non è un'amichevole estiva che potrà dirci. E c'è il gol di Ronaldo proprio alla fine in c'è diretta. il gol, ecco qua, alla fine poi la sbroglia sempre Ronaldo, poi cambiano gli allenatori, però Ronaldo poi alla fine segna sempre lui. Quindi dicevamo una Juve che è ancora una sorta di cantiere aperto, anche per ritornare pure al tema della trasmissione, al mercato, così come un po' tutte le squadre dalla Serie A
alla Serie C, sono tutti dei fase porti di mare, con un mercato lunghissimo, secondo me troppo lungo, che poi ti porta, visto anche dall'altra parte, non solo dalla parte magari del giornalista, che poi ti porta a lavorare male, soprattutto per quanto riguarda i ritiri precampionato. Certo, certo. Attilio, invece tu hai già, parliamo delle breaking news di oggi, proprio su questo gol di Ronaldo, che chiediamo a Luca Chito in regia di farci rivedere, insomma un bellissimo gol su punizione, c'è questo pareggio fra la Juventus e l'Inter. A te invece chiedo le breaking news che riguardano le squadre di calcio, le formazioni calabresi dalla Serie B sino alla Serie C. Assolutamente, poi ci può essere tutta l'applicazione e la buona volontà in questo senso, ma poi sono sempre i fuoriclasse a decidere la contesa, come giustamente ha citato Francesco nel caso di Cristiano Ronaldo. Ritornando però al mercato e alle breaking news che riguardano le squadre calabresi, partendo dalla difficoltà della Virtus Francavilla nei confronti di Bagley, cercando di trovare un accordo, c'è sempre il nodo buonuscita e la Virtus Francavilla è tornata forte su Leonardo Perez. Altra trattativa che tra poco affronteremo riguarda il Cosenza, su una proposta, su un nome che abbiamo lanciato ieri in sinergia dalle colonne di calciomercatoreport.it e di tuttob.com. Il Monopoli invece insidia il Catanzaro nella corsa a Manuel Sarao, centravanti che il Catanzaro vorrebbe riportare nuovamente in Calabria, e poi il Teramo ci prova per Varone. Su Varone ci sono Reggiana e Alessandria, nessuno dei due club fin qui ha fatto smuovere il calciatore, che vorrebbe giocarsi le sue carte a Cosenza nella prossima stagione, ma ha molto mercato in Serie C con il Teramo, ultima formazione in ordine di tempo a richiederlo a Cosenza con la formula del prestito. E ieri è arrivata, Attilio, l'ufficialità, insomma, l'abbiamo detto anche nel corso della nostra trasmissione, mancava proprio la firma ufficiale di Daniele Sciaudone, che insomma ritorna a vestire la casacca rossoblu, lo vediamo proprio qui nella foto mentre firma proprio nella sede della società, il momento della firma nella sede della società rossoblu, sarà legato al Cosenza fino al 30 giugno 2021, questa è un'altra pedina che si aggiunge ovviamente allo scacchiere di Mister Braia, ma c'è una notizia che abbiamo sentito anche nel corso dei nostri telegiornali che riguarda una sorta di propositiva di Palladino al Cosenza, e poi c'è stata ovviamente la negativa da parte della società rossoblu. Raccontaci qualcosa di più. No, assolutamente, cerchiamo anche di aggiungere qualcosa alla notizia che al Cosenza è stato proposto un profilo importante dal grande curriculum. Nell'ultima parte di stagione a Monza Raffaele Palladino non ha assolutamente bisogno di presentazioni. Al Cosenza è stato proposto con volontà massima da parte del calciatore di vestire la casacca rossoblu, ma la condizione fondamentale è la categoria per Raffaele Palladino, giunto ormai ai titoli di coda della sua carriera, ma che si sente ancora un top in grado di poter dare il suo grande contributo anche in Serie B. Il Cosenza però al momento ha optato per dire no a questa proposta. Il Cosenza ha in testa altri profili per quanto concerne il reparto d'attacco, ma anche da un punto di vista economico non sarebbe stato, da quanto ci risulta, eventualmente un ingaggio onerosissimo. Raffaele Palladino sarebbe disposto anche a partire da una quota fissa con diversi bonus legati al rendimento e agli obiettivi futuri eventualmente che il Cosenza avrebbe potuto raggiungere, ma sono discorsi assolutamente che non riguardano una trattativa che ad oggi non esiste, ma è senza dubbio un profilo importante che è stato proposto al Cosenza, il Cosenza che ha dimostrato ancora una volta di aver chiare dal mio punto di vista le idee, anche se un calciatore come Raffaele Palladino, nonostante l'età avanzata, però dal grande curriculum e dal grande peso specifico che ha dimostrato anche dal punto di vista fisico di poter reggere determinati ritmi, io un pensierino sinceramente ce l'avrei fatto. Francesco, tu cosa pensi di questo Cosenza in fase di allestimento? Insomma, servono 7-8 pedine importanti per arrivare ad un organico competitivo che possa ambire a alzare quell'asticella, come diciamo nel gergo giornalistico, c'è una posizione un po' migliore rispetto allo scorso anno. Ma il discorso secondo me va diciamo un attimino spostato. In che senso? Se uno vuole alzare l'asticella
ogni anno non può arrivare a cambiare 7-8 pedine in fase di calciomercato, soprattutto nel calciomercato estivo. Di solito si va a migliorare anno dopo anno inserendo 1 o 2 pedine in uno scacchiere tattico, in un organico che è già competitivo di suo. Il Cosenza nella passata stagione, soprattutto il Cosenza della seconda parte di campionato, ha dimostrato di aver costruito un organico capace di potersi giocare tranquillamente l'inserimento nei playoff. Ricordiamo che probabilmente il Cosenza ha pagato la prima parte di stagione a caro prezzo, le prime partite, vabbè, lasciamo stare quella col Verona, però anche altre partite, Ascoli, il Lecce in casa, dove si sono persi dei punti che poi sono stati pagati nel finale di stagione. Però da gennaio in poi è stato un Cosenza diverso, con gli inserimenti di Embalo, di Sciaudone, quindi la qualità si è alzata. Però se poi ogni anno, quest'anno si è perso Dermaco, Tutino, Palmiero, insomma, Embalo, se si perdono troppi giocatori, andare poi a sostituirli in un unico blocco diventa poi difficile anche per l'allenatore trovare la famosa quadra per cercare di fare qualcosa in più rispetto alla passata stagione. Quindi io penso che il Cosenza deve finalmente entrare in un'ottica diversa, cioè quella di avere un programma biennale, triennale e inserire ogni anno 1 o 2 elementi che possano fare alla rosa quel salto di qualità definitivo che poi un po' tutti si aspettano. Certo, soprattutto i tifosi. Sì. E in questo momento insomma c'è l'intervista realizzata proprio dal Cosenza Calcio a Riccardo Idda, invece noi vi proponiamo, però è arrivata proprio pochissimi minuti fa, noi invece vi proponiamo quella di Mirko Bruccini, proprio realizzata dalla società rossoblù. Andiamo a sentirlo insieme. Ho avuto problemi di pubalgia, quest'anno fortunatamente mi sono dato da fare durante l'estate e finalmente sono riuscito a iniziare questo ritiro precampionato con la squadra e penso stia andando bene, dai. Rispetto alla stagione precedente, come hai detto te, sono riuscito a fare 3 gol, come hai detto te ho iniziato un po' in sordina, poi anche col mister e con la squadra sono riuscito a integrarmi nel modulo e durante le partite sono riuscito a dimostrare quello che ho fatto vedere nell'anno precedente. E niente, è andata bene e spero quest'anno di ripetere quello di buono che ho fatto l'anno scorso. La mia priorità era Cosenza, perché rimanere in questa società per me era importante dopo quello che mi ha dato negli ultimi 2 anni, quindi per me è un onore aver firmato un altro contratto e che mi lega al club per altri 2 anni. E spero e darò sicuramente il meglio di me stesso. L'esperienza penso che sia il principio, poi come hai detto te riuscire ad avere un blocco unito aiuta molto sia la squadra che anche il mister, così riesce a lavorare molto meglio con la squadra. Sì, ora abbiamo questo impegno qua che sicuramente prenderemo con le pinze, perché sappiamo che calcio d'agosto è strano, però noi ci faremo sicuramente trovare pronti per la prima di campionato, per la prima di Coppa Italia e daremo il massimo sicuramente per andare avanti. Stavamo guardando ancora cosa stava succedendo qui proprio su Sport Italia attivo per quanto riguarda la partita di Serie A, ne parleremo nella seconda parte, però lasciamo per il momento la Serie A, parliamo invece del Crotone, il Crotone Francesco che insomma ha ripuntato su Mister Stroppa, sta valutando alcuni giocatori da inserire nel suo scacchiere e vedremo cosa succederà nelle prossime settimane, comunque è una formazione al momento già ben consolidata. Sì, il Crotone penso che abbia capito la lezione della passata stagione quando ha voluto puntare su dei giocatori che probabilmente un po' perché avevano concluso il ciclo con la retrocessione, un po' perché insomma, il campionato di Serie B è totalmente diverso dal campionato poi di Serie A, ha pagato un prezzo altissimo. Adesso hanno deciso di puntare su un allenatore che comunque poi alla fine ha dimostrato di conoscere la squadra e di saperla fare giocare bene anche nei momenti più delicati del campionato. Stanno piano piano rivoluzionando un pochettino la rosa
e stanno costruendo secondo me un mix equilibrato tra giovani e vecchi, che poi è quello che in Serie B ti fa fare un pochettino il salto di qualità. Attilio, c'erano delle grafiche, però purtroppo insomma ero presa un po' dal nostro Digiwall e mi sono distratta. C'erano delle grafiche che riguardano innanzitutto il Cosenza, andiamola a vedere insieme così la commentiamo, vediamo. Chiediamo a Luca Chito in regia di dimostrarcela alla ricerca di una chance, proprio il discorso che dicevi tu prima di Palladino che si era proposto al Cosenza, però i lupi, dicevi, non sono interessati. Mentre c'è un'altra grafica che riguarda il Crotone, andiamola a vedere insieme e commentiamola, che riguarda appunto la chiamata ombra per Benali. Cosa ha risposto al momento il calciatore pitagorico? Ma in realtà il calciatore pitagorico, che per quanto riguarda Giovanni Stroppa non è assolutamente in discussione. Giovanni Stroppa dal suo legittimo punto di vista ritiene Benali un calciatore assolutamente fondamentale negli equilibri del centrocampo del Crotone. Nella scorsa stagione, quando Benali non ha purtroppo avuto problemi fisici, ne ha avuti parecchi, è stato sempre determinante in fase offensiva soprattutto. È uno di quei pochi calciatori in Serie B che ha il vizio del gol e ha talmente tanta tecnica in grado di saper giostrare e accompagnare l'azione degli attaccanti da maestro. In questo momento non ha risposto praticamente nulla a Matt Benali. È inutile nascondere che questo pressing del Perugia fa riflettere anche lo stesso ex centrocampista del Pescara, però dall'altra parte c'è un Crotone che a meno di offerte shock, a meno di offerte indecenti, non ha assolutamente intenzioni di privarsi di Benali. Ma Oddo insiste, Oddo lo ha messo in cima alla lista e sta pressando il proprio direttore sportivo Roberto Goretti e il presidente Santo Padre per regalarglielo e far sì che il Perugia possa contare, ripeto, sul miglior specialista dal mio punto di vista in tema cadetto in quella porzione di campo. Il Crotone, sono d'accordo con Francesco quando sostiene che ha imparato la lezione dello scorso anno. Ne abbiamo parlato molte volte di una società che ha saputo reinventarsi nuovamente, ritornando sulla strada maestra che ha fatto sì che questo Crotone possa realmente essere un modello di business per tutte le formazioni che si affacciano in cadetteria, valorizzando calciatori e puntando anche su giocatori in grado di rilanciarsi. La strada è tracciata, le idee sono chiare e dal mio punto di vista ci sono tutte le condizioni affinché il Crotone il prossimo anno possa già partire forte con l'obiettivo senza dubbio di puntare alla salvezza, ma come abbiamo detto molte volte con un'ambizione di base che possa far sì che il Crotone sia stabilmente nella parte sinistra della classifica piuttosto che nella parte destra, come è successo troppe volte lo scorso anno. E a proposito di Benali, è una notizia non nuova perché insomma è del mese di maggio, dello scorso mese di maggio. Benali era stato diciamo incoronato miglior rosso-blu per i tifosi, quindi insomma sarà difficile davvero lasciare la piazza di Crotone, semmai ci fosse la possibilità, perché sono stati proprio 6.425, pensate un po', mi piace, ricevuti da Benali, e poi ovviamente c'è stato in seconda posizione l'attaccante Simi, al terzo posto invece Alex Cordas, e a Crotone è arrivato anche il calciatore Bellodi. Lui insomma ha fatto delle dichiarazioni proprio ieri alla stampa, ha 19 anni ancora da compiere, ha tanta voglia di mettersi in mostra. Gabriele Bellodi si è aggregato al gruppo proprio nella serata di ieri, ha già sostenuto il primo allenamento con i suoi compagni, ha rilasciato alcune dichiarazioni, ha detto: sono contento di essere venuto in questa piazza così calorosa, appena rientrato dall'Armenia dove ho disputato gli europei con l'Italia. Sono subito arrivato in ritiro perché ho tanta voglia di mettermi a disposizione di mister e squadra e conosco Crociata e Zanellato dai tempi della primavera del Milan. A Francesco voglio un po' sviare dal discorso che riguarda il Crotone. Quanto è difficile per un addetto stampa in questa fase del campionato, cioè dove ci sono del mercato, ecco, dove ci sono tanti nuovi arrivi, devi comunque sia comunicare con la stampa, conoscere i calciatori, parlare con loro, raccogliere le prime impressioni, le prime dichiarazioni? No, difficile non è, perché poi alla fine, essendo stato
da tutte e due le parti, prima diciamo, a fare calciomercato e poi muoverti. a fare, diciamo, l'addetto stampa di una società professionistica, difficile non è. Io dico sempre a tutti i colleghi poi che ci deve essere il massimo rispetto dei ruoli. Io non mi sono mai permesso di entrare nelle ipotesi di mercato di nessuno, così come però poi dall'altra parte, devo dire la verità, c'è sempre stato massimo rispetto per quello che ha fatto la società. È normale che le voci di mercato sono incontrollabili, specie adesso che con i vari social, poi Facebook, Instagram, eccetera, eccetera. Devi stare attento soprattutto adesso a gestire il giocatore dal punto di vista del social, nel senso che appena firmano la prima cosa Instagram, ho firmato per. Quindi la prima cosa che va detta al giocatore quando arriva in una società, fino a quando non ufficializziamo noi la tua posizione, sia lui, le fidanzate oppure i genitori, frenate un attimo l'entusiasmo, perché poi magari può capitare l'imprevisto, come ad esempio è successo a Perin, la questione della Juve, che ad esempio si trova l'accordo, poi si fanno le visite mediche e la trattativa non va a buon fine. Per una questione quindi fino a quando la società, l'addetto stampa, non ufficializza la posizione del calciatore all'interno poi della stessa società, è meglio non dare per scontato tante cose. Nell'era dei social purtroppo, insomma, può accadere un po' di tutto. Sì, infatti io mi ricordo ci fu un giocatore che non appena firmò subito fece la foto. Aspetta un attimo. Fermati un secondo. Però poi abbiamo, anche lì ad esempio si vanno a dare delle regole ai calciatori per gestirli i soci. Certo. Attilio, invece ci sono novità per quanto riguarda le squadre di Serie B, le altre squadre che sono appunto nel girone B, nella serie cadetta, ecco. Vediamo se ci sono novità di mercato. No, assolutamente, ma il Pescara non ce n'era bisogno, ma ha ufficializzato l'accordo con Luca Palmiero, insiste molto forte la Juve Stabia che ha ceduto Di Roberto alla Cavese, non era assolutamente una notizia. Il Floriana, club maltese, ha preso Moussa Beye, calciatore ex Novare, sempre in Serie B. Stanno provando a scatenarsi altre formazioni come il Benevento che punta Pinato, su Pinato c'è anche lo stesso Frosinone, in attesa di conoscere il suo futuro c'è anche lo stesso Gerbo, svincolato dopo il fallimento del Foggia, ci sono Frosinone, c'è anche lo stesso Benevento e c'è la Cremonese che in giornata, come abbiamo raccontato ieri, incontrerà il Frosinone per Daniel Ciofan. Il Frosinone, come abbiamo anche ricordato nella puntata di ieri di Qui Mercato, non vuole assolutamente privarsi di Camillo Ciano, e poi c'è questo asse sempre molto caldo tra Serie B e Serie C, calciatori che non entrano nei piani di formazione della Serie B, che poi diventano importanti per una società di Serie C. Un retroscena, Bentivoglio poteva tornare al Chievo, ma ha preferito un ruolo assolutamente di primo ordine al Siena. È arrivato anche il crisma dell'ufficialità. Chiudo con un altro retroscena di calciomercato legato alla Salernitana, perché la Salernitana si era interessata anche allo stesso Mazzarani che però ha scelto il Catania, ne parleremo tra pochissimo. Ha anche centrato il colpo di Molfetta, sul quale c'era la Juve Stabia, calciatori che preferiscono una soluzione magari che gli possa garantire maggior minutaggio in Serie C piuttosto che di accontentarsi di essere uno tra i tanti in cadetteria. E poi ovviamente c'è questa assemblea di Lega di Serie B che si è svolta a Milano, proprio nella serata di ieri erano presenti 19 società su 20 e in pratica è stato confermato il format dei play-off e dei play-out delle ultime stagioni, così come è stato deciso lo scorso 19 giugno, circa lo stop per le soste nazionali e la disputa delle gare di campionato durante le festività natalizie, da cui conseguono 4 turni infrasettimanali, il 24 settembre, il 29 ottobre, il 3 marzo, il 21 aprile. Però ci sono alcune varianti che riguardano, mi stava appunto accennando Francesco prima, forse è una questione di orari, perché c'era il famoso spezzatino. No, però non per la, non per la Lega di B, per la Lega di C, quindi anticipaci tu qualcosa. Sì, allora praticamente hanno deciso di fare solo 3 orari in pratica, si giocherà la domenica quasi tutte le partite, poi ci sarà su 2 orari, alle 15 e alle 17:30, poi un anticipo al sabato e poi il posticipo del lunedì, quindi non ci sarà più le varianti. Sì, insomma il presidente Chirelli, facendo una nota, ha voluto
ribadire la volontà della Lega di venire incontro ai tifosi proprio per evitare questa una sorta di stillicidio, no? Anche per le società, sapere che si gioca ad una certa ora sembra in maniera, anche per questioni organizzative diventa poi più facile muoversi. Certo, mentre invece per quanto riguarda la Serie B, insomma, anche diverse volte abbiamo raccolto diciamo, non l'amarezza, la delusione da parte di alcuni tifosi che purtroppo quelle partite che si giocano il sabato magari molto spesso non possono assistere per problemi ovviamente lavorativi, quindi vorrebbero tutti che si giocasse la domenica, la famosa domenica del pallone. Sì. Però purtroppo insomma, le esigenze televisive sono dalla Serie A sino alla Serie C sono insomma, diverse. Questa è l'altra faccia della medaglia, se a uno piacciono i soldi delle televisioni poi però deve accontentarsi pure dello spezzatino. Prima di fermarci per la pausa pubblicitaria, Francesco, questa Serie B è una Serie B abbastanza variegata, insomma vediamo tante squadre che cercano di allestire organici competitivi, però secondo te ci sarà, l'ho chiesto diverse volte, un campionato spezzato in due fra diciamo prime e ultime della classe, oppure come lo scorso anno vedi un po' le varie outsider oppure le sorprese? Io penso che ci sarà un blocco di squadre che punterà ovviamente a vincere il campionato, nello specifico il Pescara, magari il Frosinone, il Benevento, punteranno dichiaratamente a vincere il campionato. Poi ci sarà un altro blocco di squadre che avrà come obiettivo quello dell'inserimento nei play-off, infine poi ci sarà il terzo blocco che giocherà per la salvezza. È ovvio che il campionato di Serie B è un campionato poi strano, si gioca tantissimo, si gioca spesso, e quindi magari nell'arco di 2 o 3 partite se si centra poi il filotto giusto possono cambiare tantissime cose. È ovvio che un outsider te la devi sempre aspettare, perché poi soprattutto chi viene dalla Serie C e che magari può contare su un organico già rodato, magari con qualche puntello in più in un campionato, ripeto, difficile come quello di Serie B, può tranquillamente inserirsi nella lotta per andare in Serie A. Vedremo cosa succederà, rimanete con noi, ci fermiamo per una breve pausa pubblicitaria, tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Manca veramente pochissimo alla fine di questa partita tra Juventus e Inter, però adesso Attilio parliamo di calciomercato di Serie C, approfittiamo ovviamente della presenza di Francesco per concentrarci un po' sul rende. Innanzitutto dici tu qualche notizia che riguarda proprio la Serie C. No, proviamo a dare qualche nome nuovo anche per il Cosenza, abbiamo ricevuto prima una conferma in grado di poter svelare qualche dettaglio in più, perché il Cosenza ci avrebbe provato per Gaetano Monachello, attaccante svincolato, sul quale però è fortissimo l'interesse del Pordenone, il Pordenone che vuole chiudere a stretto giro di posta per regalarlo ad Attilio Tesser. Ma è un nome che al Cosenza piace. Così come al Cosenza piace il centrocampista classe 98 del Pescara, cresciuto nella Juventus, Canutè, calciatore apprezzato soprattutto per la sua grande duttilità, in grado di occupare praticamente tutti i ruoli del centrocampo. Quindi segnaliamo questi due nomi nuovi per il Cosenza, uno è Monachello, per il quale però il Pordenone è vicino a chiudere, ma il Cosenza è pronto qualora le società e le parti in causa non dovessero trovare un accordo di massima, così come il Cosenza anche sulle tracce, sul taccuino ci sarebbe anche il nome di Frank Canutè. Chiudiamo la parentesi Serie B, adesso siamo pronti a tuffarci in Serie C, che dici? In Serie C sì, soprattutto per quanto riguarda ovviamente Francesco e Rende.
No, ci devi dire qualcosa, raccontagli, vabbè dai, non vogliamo farti sbottonare più di tanto, però insomma tanti sono gli arrivi in queste ore, l'abbiamo parlato anche ieri nel corso della trasmissione, un Rende che punta su un allenatore diciamo giovane, nel senso un allenatore che esordiente in questa categoria, però insomma che vuole fare bene, ha detto mi hanno proposto questo treno, l'ho preso al volo, è stato simpaticissimo. È normale, perché poi venendo poi dalle serie minori, avere l'opportunità di poter allenare una prima squadra è normale che, soprattutto nei professionisti, è normale che un treno che probabilmente passa soltanto una volta. Quindi da parte sua c'è il massimo impegno ovviamente per cercare di sfruttare nel migliore dei modi l'occasione che il Rende gli ha voluto dare. È normale che, come è il terzo allenatore emergente che il Rende lancia nel professionismo. E fino adesso devo dire, facendo i dovuti scongiuri. Quindi se andiamo con la massima non c'è due senza tre, anche quest'anno la scelta dovrebbe essere una scelta positiva, perché Trocine ha esordito in Lega Pro con il Rende, Modesto ha esordito in Lega Pro con il Rende, Andreoli esordirà in Lega Pro con il Rende, quindi anche da questo punto di vista dovrebbe essere, come abbiamo detto prima, dovrebbe essere la scelta azzeccata. Diciamo che le ultime due firme sono questa di Ampollini, del difensore, e poi di Chamberlain. Chamberlain, sì, queste sono le ultime due ufficializzazioni per quanto riguarda i giocatori che già sono a disposizione, che saranno poi a disposizione dell'allenatore. Come dicevamo prima, ci sono anche altri giocatori che è ovvio che con un mercato così lungo, e visto anche un pochettino quello che è successo l'anno scorso, di alcune valutazioni che purtroppo poi nel calcio è ovvio che possono succedere, alcune valutazioni sbagliate, quest'anno la società ha deciso di andarci con i piedi di piombo e prima di ufficializzare determinate posizioni vuole vederci chiaro sia dal punto di vista tecnico-tattico e soprattutto anche dal punto di vista della preparazione. Dal punto di vista fisico, atletico e medico, perché poi è ovvio che giocatori che magari oggi arrivano da inattività più o meno lunga, poi messi in un contesto di giocatori già allenati vanno in sofferenza e magari li perdi poi per i mesi successivi, e queste scelte il Rende non se le può permettere, come è successo nella passata stagione. Poi alla fine si è tirato in 13-14, hanno tirato la carretta per tutta la stagione. E poi c'è questa Coppa Italia alle porte, il primo appuntamento ufficiale, ecco. Il 4 agosto si giocherà contro la Pro. Noi siamo in attesa di conferma, è ovvio che, come dicevamo prima, non diamo l'ufficializzazione fino a quando la Lega non darà, però le due società sono d'accordo per giocare sabato 3 alle 18:30, è ovvio che la decisione deve essere poi formalizzata dalla Lega e quindi diventerà ufficiale. Nell'8 probabilmente siamo stati quelli, fra virgolette, più penalizzati per la lunghezza del viaggio. Insomma, andare a Vercelli, però ogni anno è così, Spal, Padova, Viterbese, quest'anno Vercelli. Stiamo vedendo un po' tutta Italia. Vabbè, però insomma è una cosa bella questa competizione, anche perché insomma sono diversi anni che il Rende riesce ad approdare proprio per quello che riesce a fare durante la stagione. Sì, il Rende affronterà un campione del mondo, no Anna? Sì, Gilardino in panchina con la Pro Vercelli, è l'allenatore della Pro Vercelli. Speriamo di dargli un dispiacere. E poi ovviamente ci saranno anche le altre squadre, l'abbiamo detto ieri nel corso della trasmissione, il Catanzaro e la Regina che entrano in questa prima fase, poi mentre in Serie B Cosenza e Crotone entreranno l'11 di agosto per insomma, la seconda fase, guardando in ottica diciamo lunga, però insomma sono Fanta Coppa, possiamo dire così, c'è la Juventus avanti, però se ne parlerà poi a se ne parlerà, ecco. Non facciamo troppi voli pindarici, ecco. Mentre Francesco, per quanto riguarda le altre squadre di Serie C, insomma, c'è la Regina che
sta facendo un mercato super, lo dicono i numeri, lo dicono anche insomma, i tifosi che hanno iniziato ad acquisire gli abbonamenti, è iniziata la campagna abbonamenti, è una Regina che punta verso le prime posizioni di classifica, insieme a lei ci sono tante altre squadre, lo dicevamo ieri, il Bari, anche se c'è un po' di titubanza verso questa squadra, soprattutto verso l'allenatore, però c'è il Catanzaro, insomma ci sono tante squadre importanti e sarà un campionato abbastanza difficile il prossimo. Sì, sarà probabilmente il campionato più difficile degli ultimi 5 anni, nel senso che sarà una sorta di B2 per quanto riguarda poi le squadre che vi parteciperanno. In più con, diciamo, con il Trapani che è andato in B e la sparizione di società come il Siracusa, si è alzata l'asticella per quanto riguarda anche le squadre che verranno inserite nel girone C, e quindi Ternana e Teramo dovrebbero far parte del girone C, anche se è di ieri la notizia del reinserimento di Cerignola e Bisceglie, sì. Quindi si è passati da 59 a 61 squadre, quindi non si sa a quale girone andare in soprannumero, se si rimarrà a 61, se si tornerà a 60, se si andrà a 59. Da che doveva essere un'estate di tranquillità per la Lega Pro si andrà di nuovo ad un'altra estate calda per quello che riguarda poi le sentenze, sì, della giustizia sportiva. Ma è sempre così, ogni anno ad agosto possiamo dire che ci sono sempre questi interrogativi che lasciano un po'... Sì, perché purtroppo col fatto che adesso stanno facendo dei passi in avanti anche in Lega Pro, ma col fatto che purtroppo ci sono tanti avventurieri nel calcio e quando non si danno le garanzie giuste, in passato sono state le fideiussioni, poi in altre circostanze sono stati i non pagamenti. Insomma, l'anno scorso noi abbiamo giocato senza una squadra per tutto il campionato, cioè il Matera a dicembre poi non ha giocato, certo, non ha giocato più, la Paganese di fatto non ha giocato per quasi tutto un girone. Stesso discorso per la Viterbese, ci sono dei campionati che poi alla fine un pochettino vengono falsati, sì, da queste situazioni. La Lega sta cercando di porvi rimedio, magari inasprendo un pochettino i controlli. Adesso i controlli sono bimestrali per quanto riguarda le società, con una società che controlla la Deloitte, che controlla, sì, i bilanci di tutte le società di Serie C, però ancora poi ti vai a rendere conto che ci sono delle situazioni borderline, quindi sì, prima di arrivare, purtroppo magari un vizio tutto italiano, no? Quello di lasciare alla fine, sì, tutte le incombenze per poi cercare in pochissimo tempo di venire fuori. Invece, insomma, adesso bisognerà farli, diciamo, bimestralmente. Sì, sì. Bisognerà agire così. Dicevamo della Regina, Attilio, leggo proprio la notizia che riguarda 566 abbonamenti al momento venduti, questo è l'ultimo dato ufficiale che insomma, ha diramato la società, quindi sono ancora solo 2 giorni da ieri, possiamo dire, un giorno solo, 24 ore che è partita proprio la campagna abbonamenti, e 566 abbonamenti sono un bel numero, Attilio. No, invitiamo chiaramente, per quel che può contare il nostro parere, chiaramente i tifosi ad abbonarsi, ma perché questa società sinceramente lo merita di essere travolta d'affetto, merita attenzione e merita anche passione. Una passione ritrovata improvvisamente, probabilmente quando tutto sembrava perso, quando la regina sembrava sull'orlo del baratro. Mi piaceva la definizione che il direttore sportivo Massimo Taibi dava nel mercato di gennaio, no? Quando la Regina era alle prese con quei grandi investimenti che poi per forza di cose e per vari motivi non si sono rivelati tali. È arrivato Babbo Natale per tanti tifosi della Regina. Il presidente Luca Gallo non è assolutamente un avventuriero, ha dimostrato di essere un imprenditore serio e di voler fare le cose in grande, anche dal mio punto di vista di saperle fare riprendendo il centro Sant'Agata, ridando valore al brand Regina, creando anche nuovi posti di lavoro, perché oggi, soprattutto nelle nostre realtà, è assolutamente un merito dare la possibilità a chi ha la Regina nel cuore di poter contribuire al bene, alla crescita di questa società. Tutto sembra andare verso una direzione ben precisa, che è quella di un progetto ambizioso, e poi in campo le scelte sono state importanti, con giocatori che hanno fame,
un mix giusto di gente di categoria e gente giovane, i De Rose, i Paolucci, i Reginaldo, i Corazza, i Marchi, i Bertoncini, i Guarna, sono tutti uomini scelti in piena sinergia tra la società e il mister. La Regina sta facendo le cose fatte bene e i risultati senza dubbio premieranno, perché non sono solo calciatori di nome, ma sono calciatori di sicura resa in campo, e poi con un condottiero che conosce come le sue tasche, come vincere i campionati, soprattutto in Serie C, tutto potrebbe sembrare, chissà, anche più facile. Francesco, stavo leggendo proprio questo qui, che fra poche ore sapremo proprio il calendario ufficiale della Lega Pro. Leggo che la nuova stagione ovviamente inizierà il 25 agosto, ci saranno le 2 soste il 29 dicembre e il 5 di gennaio, 4 i turni infrasettimanali. Fra qualche ora insomma ci sarà questa diretta del calendario, che ovviamente sarà in diretta su Rai Sport a partire dalle 18:50. Ci saranno presenti il presidente del CONI Malagò, il presidente Gravina e poi ovviamente Franco Carraro, presidente dei club, che ritirerà il premio che doveva essere consegnato a Firenze, e il presidente Ettore Prandini della Coldiretti, oltre al segretario del CONI Carlo Mornati. Vedremo cosa succederà, ma c'è il rischio che si possa giocare anche il 26 di dicembre? A questo punto? No, quest'anno perché almeno in Serie A hanno scongiurato questa... non dovrebbe... Però visto che leggo che le soste sono dal 29, tutto è possibile. Anche perché io penso che domani ci potrebbe essere anche qualche problema per fare i calendari, sì, visto che si è a 61 squadre, ad oggi si è a 61 squadre, quindi non so domani come faranno a fare i calendari, se nella giornata di oggi o domani mattina più tardi ci sarà una decisione legata al Cerignola. No, ma mi permetto di aggiungere un attimo al discorso di Francesco, anche su una situazione poco chiara ad Avellino. L'Avellino in questo momento è un club senza calciatori ed è un club senza allenatore, l'unica formazione in terza serie che non ha un allenatore. Il Cerignola ha scelto Eziolino Capuano, il Biscegli si sta attrezzando. Ovviamente auguriamo il meglio agli Irpini per la grande piazza e per la grande storia, ma c'è anche da considerare, suggellando il discorso secondo me condivisibile di Francesco, che anche purtroppo in questa stagione la Lega si trova davanti a delle situazioni molto molto difficili da gestire. E poi ci sono altre 2 squadre calabresi, il Catanzaro e la Vibonese, che insomma... Il Catanzaro abbiamo visto che insomma ha confermato quasi in toto l'organico, sta facendo diciamo delle aggiustature qui e là, però l'arrivo, insomma la conferma del tecnico Auteri è già una garanzia per questa categoria, mentre a Vibo è arrivato un tecnico come Modica, e quindi stanno cercando anche lì di fare delle cose importanti. Sì, Catanzaro è lo stesso discorso della Regina, mentre però a Reggio hanno fatto una grande rivoluzione, più che una piccola grande rivoluzione. A Catanzaro invece hanno fatto il discorso contrario, cioè quello di confermare per larghi tratti la rosa che l'anno scorso poi è uscita nei playoff contro la Feralpi Salò nei minuti finali, e inserire giocatori, ad esempio Martinelli, che era anche entrato nell'orbita Cosenza per quanto riguarda, quindi giocatori che dal punto di vista qualitativo fanno alzare di molto la rosa. In più tutte queste squadre hanno deciso di rinunciare all'under, nel senso che non parteciperanno alla ripartizione del minutaggio, avranno solo gli over, perché da quest'anno la novità in Lega Pro è che le società non ci saranno più le famose liste degli over, cioè un numero di over e poi un numero di under. Le società sceglieranno se, però lo dovranno comunicare a inizio stagione, cioè non si potrà partire con una lista di over per poi a dicembre dire vabbè non raggiungiamo l'obiettivo, cambiamo, cioè si potrà cambiare, andare con gli under, però non si parteciperà alla ripartizione dei minutaggi. È cambiata anche la normativa del minutaggio, quindi faranno minutaggio, fra virgolette, quindi faranno camerare soldi alle società, i giocatori nati dal 98 in poi, quindi 98, 99, 2000, 2001, e ci sarà l'obbligo di schierarne 3 contemporaneamente per l'intera partita, quindi bisognerà fare 270 minuti di calcio giocato
un under dovrà essere sostituito con un altro under, altrimenti si rischia di perdere tutto, cioè 269 minuti non viene pagato nulla. Ah, quindi insomma c'è questa nuova regola che entra in vigore. Sì, perché è una follia però. Sì, è una follia. Io sono convinto che anche in Serie D, in eccellenza, cioè fare giocare l'under significa... Io lo dico da anni, cioè anche da quando non facevo l'addetto stampa nella società, secondo me significa creare illusioni a tanti ragazzi che nel momento in cui finisce lo status di under non vedono più il campo. Ne ho visti passare tanti. Ma tra l'altro Francesco, anche raccontando il mercato, infarinata di 98, 99, 2000, 2001, parlo comunque anche da nato nel 1997, i 1997 sono praticamente tagliati fuori, quindi un ragazzo che in questo momento non trova sistemazione ed è nato per sua sfortuna, per suo malgrado nel 1997, viene tagliato fuori da ogni tipo di discorso, penalizzato magari per la questione del minutaggio. Quindi convengo con te che l'illusione per determinate carriere, magari per un 98 non meritevole al 100% o per il 2001 dato per 2001, bisognerebbe far sì che la qualità tornasse ad emergere indipendentemente, accantonando un attimo la questione dell'età. Chi è bravo, chi non è bravo non gioca. Mi sembra tutto molto semplice e molto chiaro, ma le società giustamente si adeguano alle norme. Le società, visti anche gli introiti sempre ridotti per la terza serie, sono costrette anche a proprio malgrado, non avendo così tanti fondi a propria disposizione, ad adattarsi alle condizioni che la Lega pone. Non è colpa delle società, ma è colpa del sistema a questo punto, che impone queste regole senza senso. E questo era, diciamo, il punto sulla Serie C. Ci sono altre novità, se no Attilio passiamo a parlare di Serie A, perché mi stanno dicendo i nostri tecnici, il nostro Massimiliano Fino, che è venuto qui proprio in studio a dirci che la Juventus ha vinto ai rigori, Francesco. Questa sfida è calcio d'agosto, però diamo già... Si sono illusi all'inizio per poi dopo chiudere la... Le prime scaramucce ci sono fra tifosi della Juve e dell'Inter. Ci sono novità di Serie C, se no passiamo a parlare di Serie A e vediamo quali sono le novità del mercato. No, la capitana sei tu, decidi tu, parliamo di Serie A. Parliamo di Serie A, dai, siamo proprio nei minuti finali. Insomma, c'è questo caso commisso che ha detto Chiesa non si tocca, ha mandato segnali alla Juve, lasciate stare il nostro gioiello, però insomma possiamo dire che era il giocatore che voleva, ambiva a far parte della rosa della Juventus. No, è la Fiorentina che deve fare un passo in avanti verso Chiesa ormai, e non c'entra la Juventus fa semplicemente il suo dovere. Federico Chiesa è un talento straordinario e la Juventus, come l'Inter, giustamente ci mette gli occhi addosso, ma Federico Chiesa è un po' stanco di questa situazione fatta più di parole che di fatti. L'era commisso si è aperta senza dubbio nel migliore dei modi, con una Fiorentina protagonista e tornata alla ribalta nazionale ed internazionale, ma Federico Chiesa vuole essere accontentato. Se dall'altra parte la Juventus gli offre un contratto da 5 milioni di euro a stagione, oggi la Fiorentina non ha mosso passi in avanti verso questa direzione, ma è un po' il caso di diverse società, calciatori non intoccabili rimasti anche per varie necessità. Mi viene in mente lo stesso Cancelo, non intoccabile, rimasto ad oggi per pura necessità, perché nessuna delle pretendenti, Manchester City e Barcellona, hanno accontentato la Juventus. Stesso discorso anche per quanto riguarda Edin Dzeko, ma Edin Dzeko è molto molto vicino all'Inter, così come Higuain è molto vicino alla Roma, lo abbiamo raccontato, mentre sono partiti contatti tra Roma e Inter per Politano. La Roma cerca quel tipo di esterno, è tornata su Suso, ma al momento non ci sono i margini. Il Milan vuole 38 milioni, ha ribadito a Alessandro Lucci, che assiste Suso, che per il Milan non è incedibile, però a fronte di quel tipo di offerta, ma la Roma si sta cautelando, prendendo contatti per un calciatore che l'Inter ritiene in uscita per una valutazione intorno ai 25-26 milioni di euro, come Politano, che per distacco lo scorso anno ha dimostrato di essere un calciatore assolutamente di valore eccelso. E poi una suggestione che abbiamo raccontato per quel che riguarda il Napoli. Il Napoli lavora sempre su Mauro Icardi, che a sua volta lavora per essere reintegrato all'Inter, anche se non ci sono margini. La valutazione che ne fanno i nerazzurri è di 60
milioni di euro, l'Inter che ha accantonato anche Leao, il Napoli che è interessato a Leao, classe 99, valutazione 50 milioni di euro dal Lille, ma al Napoli è stato proposto Zlatan Ibrahimovic, una suggestione che potrebbe tornare di moda negli ultimi giorni di mercato per Ibrahimovic, che avrebbe voglia di chiudere la carriera in Italia e si sente ancora in grado di poter fare la differenza in Serie A. E poi c'è Tutto Sport che parla di Dybala, Attilio, che cambia tutto, potrebbe essere ceduto, potrebbe essere la ripartita per l'arrivo alla Juve di Pogba. Per Pogba abbiamo sempre spiegato qual è la vera difficoltà. La Juventus non ragiona mai in perdita, la Juventus ragiona sempre in attivo. E cerco di spiegarmi, di essere più chiaro. Pogba è stato preso dalla Juventus a parametro zero. La Juventus l'ha rivenduto a 100 milioni, oggi lo dovrebbe riprendere a 150. Il direttore Fabio Parati ce l'abbiamo conosciuto e il management bianconero non ragiona proprio così. Milinkovic-Savic si è avvicinato al Manchester United, operazione da 75 milioni di euro. Pogba va verso il Real Madrid, ma è chiaro che nessun calciatore oggi vale per la Juventus, così come vale anche per lo stesso Neymar e il Paris Saint-Germain. A fronte di un'offerta importante viene valutata, quindi qualora arrivasse una proposta che ad oggi non è arrivata e da Paris Saint-Germain e da Bayern Monaco, Dybala potrebbe partire, ma per Maurizio Sarri Dybala è importante e ha anche ammesso pubblicamente che ha già Maurizio Sarri pensato al ruolo da falso 9 per l'ex Palermo. Secondo me ci sono pochi margini per un addio di Dybala. Francesco, parlando proprio di questa sfida, tornando alla sfida tra Juve e Inter, insomma leggevo che ci sono le parate di Buffon, è stato l'eroe dal dischetto, insomma è ritornato alla grande Buffon. Sì, alla fine io non ho, si fatica, poi magari ci sono delle dinamiche che ovviamente non conosciamo, però si fatica a capire perché quest'anno di esilio a Parigi, poi l'anno che alla Juve arriva Cristiano Ronaldo, quindi poteva essere... È una cosa che mi chiedo, ma Cristiano Ronaldo secondo te può essere quello che insomma sta portando alla Juventus tanti calciatori importanti? Perché poi mettere nel curriculum di aver giocato insieme a Cristiano Ronaldo è un qualcosa in più. È normale che poi magari per giovani tipo Rabiot, D'Elite... Lo stesso Buffon. Lo stesso Buffon, che è un giovanotto, poter dire abbiamo giocato con Cristiano Ronaldo vuol dire tanto. Così come la presenza di Cristiano Ronaldo probabilmente sta facendo alzare il livello di tutto il calcio italiano. È vero. Quindi molti giocatori stanno facendo i percorsi inversi, una volta si andava verso l'Inghilterra o la Spagna, adesso stanno cercando tutti di venire. E magari proprio l'arrivo, cioè la volontà di Chiesa di venire alla Juve può essere anche dettata da questo. Sì, anche perché insomma se si perde un anno poi non è detto che l'anno successivo, non dando le richieste, però magari si trovano, escono dei giocatori, si sa, sono delle annate. Quest'anno certo. Chiesa è un giocatore importante, l'anno prossimo non lo sappiamo. È vero, è vero. Attilo, guarda, siamo in chiusura perché mi dicono che il tempo a nostra disposizione è terminato. Io volevo ringraziare innanzitutto Francesco Pirillo per essere stato con noi. Grazie a voi per l'invito. E in bocca al lupo con il tuo Rennes. Crepi. Volevo ringraziare te che insomma sei stato un degno compagno di viaggi, ci rivedremo a fine agosto come abbiamo annunciato ai nostri telespettatori nella fase finale del calciomercato, grazie a te in collegamento dalla redazione di Calciomercato Report, niente, grazie a Luca Chito in regia, grazie al direttore Attilio Sabato, a Carmela Formoso, ai nostri tecnici da Piera Arena, Massimiliano Fino, grazie a tutti ma soprattutto grazie ai nostri telespettatori per aver scelto di seguire il mercato. Grazie anche da parte mia a tutto il grande gruppo e la grande famiglia di Teleuropa Network che ci ha permesso di poter lavorare nella miglior maniera possibile. Grazie, come giustamente hai detto tu, alla direzione, alla responsabile dei programmi, a tutta la troupe tecnica e soprattutto grazie a chi ci ha seguito con tanto affetto. Noi però torniamo domani con l'ultimo appuntamento di tempi supplementari per fare realmente il riassunto del riassunto di tutto quello che è successo. Ciao! Arrivederci, grazie a tutti. Volevo credere a qualcosa, forse un po' di più. Di frasi a metà non ne posso più. Tu che mi scrivi in direct, sono andato alle Hawaii. Felicità è un gusto che non prendo mai. Diremo pura deva
di me, c'è un vento che porterà via. Dite ad Adamo che senza peccato chiudi la busta Maria. Scappo da questo motel, questa casa non è più la mia. Ho imparato con occhi diversi che sotto la pelle restiamo noi stessi. Che l'estate ad un passo da me, che l'estate non fa per te, che l'estate ad un passo da chi sa sognare come me. E lasciami ballare tutta l'estate, quando il sole sale sento la vuoi sentire il cambiamento sotto una luna nuova, da una finestra suona la musica che fa. Alla mela ti cambia la carriera ora. Amor di Eva. Diremo pure ad Eva che un morso alla mela ti cambia la carriera ora. E lasciami ballare tutta l'estate, quando il sole sale sento e vuoi sentire il cambiamento sotto una luna nuova, da una finestra suona la musica che fa. Sammarro SRL è azienda leader nel settore delle vernici, cartongesso, resine, isolanti e sistemi a cappotto. Punto di riferimento per marchi di prestigio come Baifar, Duco, Alcas, Gyproc Saint-Gobain, Index e tanti altri. Proponiamo una vasta gamma di prodotti per l'edilizia. Inoltre forniamo assistenza tecnica, preventivi e sopralluoghi gratuiti. Si effettuano consegne a domicilio. Nella nostra struttura vengono tenuti periodicamente corsi di formazione e aggiornamento destinati ai professionisti del settore, anche con rilascio di crediti formativi. Sammarro SRL colora, decora e rinnova. Ma non ha visto il cartello? GPL. Mi scusi. DR6 GPL. Nessun limite. Full optional di serie a soli 21.000 euro prezzo fisso. Sempre. Blue Cars, concessionaria DR per Cosenza e provincia, vendita e assistenza. Via Panebianco 520 a Cosenza. Blue Cars è anche rivenditore di auto import-export delle migliori case automobilistiche.